E bella a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovissimo video, finalmente di nuovo con la webcam Oggi volevo giocare una partita, non so se è una partita o un'intera serie, non ne ho più paio di idea Su Among the Sleep Questo è un giochino horror Dove noi siamo delle piccole pimbe e dobbiamo andare in giro con il nostro orsacchiotto Che ci accompagnerà per tutto il tempo in cui giocheremo Se magari, questo visto che non serve Ecco, qua Così Chissà se si vede Si vede la merda sta cosa, però vabbè E giochiamo, dai Facciamo nuova storia Ho già giocato Elimina avanzamento, sì Ho già giocato un pochino, giusto per Per controllare un po' i tasti Eccetera, vai Giochiamo No, tutto dal capo Per due palle Andiamo a morta, vai Ciao, sono Teddy Questo video è fatto specialmente per BananaSifreddy e spero che lo veda Vaffanculo Troia Spero che lo veda perché è lui che vuole la webcam Giochiamo con il Paralabolire, come cazzo si chiama Paral... no Questo pizzo... eh Allora, vediamo 32 più 4 fa 112 Ohi Mamma Fa un culo Troia Noi siamo i piccoli Stewie Lol Sei una Troia Ho dovuto mettere tutto al minimo perché sennò non girava niente Ecco, ci mancano pure i lampi ai tuoi Guarda che sei una Troia, eh C'è chi c'è chi lo fai a tua mamma Dove me la posso mettere sta cosa? Nel culo? No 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 Ma qua non si... non si aggrappa Che sennò era figo, tipo, ho aggrappato qua No Perché qua si è tipo zombo dalla paura, no? Mi metto per forza qua Ecco E andiamo a giocare Non so se quando proprio per niente la storia Cioè, questa parte ce l'avevo vista Ma tipo, vedete che durante il video Bello Vono si gira la faccia di Teddy Cos'è? Ma chi sa di sentire la mia voce? Hey you, mamma ta you Teddy, guarda la tv Mamma mia che brutta Sembri quella Fiona di Shrek Gli occhi rossi, cioè, mamma mia Ma che schifo, non mi baciate Fai del culo, fai del culo Che è? Polverina magica La coca, ce la droga, ce la coca Quella cosa è la meta Questa si droga, questa Ok, che si è aperto qua Sì, però si è aperto da solo quel coso Ammong to sleep Chiudi la porta, chiudi la porta Dammi regalo, dammi regalo, dammi regalo Dammi regalo Stai zitta Stai zitta Paffa Che è sta roba? E me lo fai vedere? Ah, c'è il telefono che squilla Prendiamo un po' il volume che non sentivo io Ah, lo fai squilla 32 volte, guarda Sei proprio una donna inaffidabile E chiude Ma dove voglio andare? Sto nel box Ah, mi posso muovere? Mamma mia Che cignate Qua mi chiude la finestra Ammenato Certe cignate Guarda Eppure Siamo a giugno Tornare il più veloce che camminare Grazie, genio Sì Che cazzo Che dobbiamo fare? Dobbiamo aprire qua Per aprire i cassetti Dov'è? Dov'è l'orso? Datemi l'orso Datemi l'orso Trovami l'orso Elefante di merda Trova l'orso Dov'è l'orso? E' un armario E' un armario Sì, ecco il cazzo Ecco l'orso Cazzo mi ridi Invecilla Hey, you found me You found me You found me You found me How did you find me? Ciao È un ventrilupo questo Let's play a game I know I'll hide the pink elephant while you're not looking Come here Turn around And cover your eyes Premi gli occhi Per coperti gli occhi Aha E mo? Ah, già fatto Sei proprio un imbecille Che imbecille Che cosa? Ma va al diavolo Coglione Qualcuno mi ha messo lo sgambetto Lo so Teddy Bear Sei un uccesso Che dobbiamo fare? Un altro gioco, dai Si è brandicappato sto cazzo di cosa Perché è strano È tutto bucato, eh What's this? Che cosa? Ah È un libro Chiamasi libro Che palla Tutta legge We could use a drink They sang and started to drill Unless we reach water With our newly dug well I think we'll have to bid each other Fairly well Oh Qua inizia? Quasi Nel posto molto buio Prima non c'erano queste cose Ma vaffanculo, non è da fare caga sotto sto stronzo Non si possono aprire, fammi uscire Non si può correre quando Perché ci sono sti vestiti neri Che sono sti posti Questa è tutta colpa di chi mi ha portato sto peluche Se no me lo portavano Era una bimba felice Eh si Ma va al diavolo Come va a fare in the closet Oh, are you playing with your new friend? Hello, Mr. Bear Nice to meet you How are you today? How are you today? How are you today? Che duballe E fu così che è finito il gioco, con la bimba assassinata nel letto con la gola sgozzata, proprio. Il tuo cazzo di Verouge. Che succede? Si stanno fottendo Teddy, è mio, è mio, è mio, è mio, ma che puttanata. Si stanno fottendo pure me, ladri zingari, andatevelo a comprare una bambina. L'ho trovata nei secchi dell'immondizio. Boom, proprio una capata, proprio boom! Ah, è l'oscurità splendente di vera. Perché gioca in italiano e poi dice per affacciarsi un secondo? Eccoci tornati, scusate l'interruzione, ma sono dovuto andare a controllare che, tipo, con questa alluvione non succedesse nulla. Dove eravamo, allora? Non mi ricordo. Quella è camera nostra. Come cazzo ci si alza, così? Oh, P.T. Che è qua? Ok, serve una chiave o qualcosa. Si leva questa? Oh, funziona. No, Teddy Bear! Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Va bene. Quindi non possiamo salire? No. Che cazzo Arrivano messaggi Alla random qua Oei Già mi sto cagando sotto E mo Il latte E' il mio latte questo Quella scalata Madonna Oh Ah ok Ah là c'è la porta Ok come Veloce Veloce Ecco qua E' figa sta cosa Che devi salire sulle sedie Devi aprire Le porte Si Che cazzo è piove dentro casa qua A me sta venendo il delupio Mica C'è ci sta la cassaforte così Che è uno studio questo Lo studio opale Qua si deve chiudere Come No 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 Oh Cago un calmo E mi prude L'occhio Ecco qua Ecco qua E siamo arrivati da mamma Mamma Ho visto un mostro Mamma Ho visto un mostro Mamma Mamma Che cazzo è Mamma No Sotto a letto Che figo Si può andare sotto a letto Che è sto cosa di merda Che sono ste strisce Di cacca nera Ci abbiamo fatto tutto il giro della madonna Per arrivare Nella stanza No Va bene Porca troia Fan Che cazzo Cioè Teneva un ombrello in mano Quello Aveva un ombrello in mano Oh Oh C'è A Ce l'hai C'è C'è Do Li Se sembra più come una bella Criamo tab Belle Dove si va? Nulla ragazzi noi ci vediamo con il prossimo episodio di Among the Sleep Sempre se ci sarà Metteremo un piace con i video del tante E se non state appresso Un saluto a BananaSickFreddy Il video col Ciao Ma vaffanculo alla prossima e ciao ciao